Su un acceso rosso tramonto sotto gli ippocastani fioriti, sul piazzale giallo di sabbia. Ieri i giorni sono tutti uguali, belli come alberi fioriti. È il mondo che sorride ed io vorrei volare. Ma dove? Un filo spinato impedisce che qui dentro sboccino fiori. Non posso volare. Non voglio morire. Grazie. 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 Grazie.